Suggerito da Petra Offermans A sera di Herman S. A sera vanno le coppie diamanti. Lentamente attraverso il campo, donne sciolgono i loro capelli. Commercianti contano i soldi. Sul giornale della sera leggono ansiosi i borghesi le novità. Fanciulli agitano piccoli pugni. Dormono sonni profondi e lunghi. Ognuno compie le proprie azioni e adempie al sublime dovere. Borghesi, poppanti, coppie diamanti. Eccetto me. Certo, neppure delle mie azioni serali, delle quali sono schiavo, lo spirito del mondo può privarsi. Anch'esse hanno un senso. E così affondo e risalgo. Danzo nell'intimo, canticchio sciocchi canti di strada, lodo Dio e me stesso. Bevo vino fantasticando di essere un pascià. Avverto noie ai reni. Sorrido e bevo anche di più. Dico sì al mio cuore. Al mattino non è possibile. Da dolori del passato, giocando, intesso una poesia. Vedo la luna e le stelle ruotare, ne percepisco il significato. E via con loro mi sento andare. Non importa dove. Adesso. Grazie.